It's a god awful small. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Oggi faremo slime di coppia con la colla primo trasparente. Allora ragazzi, noi iniziamo versando la colla primo. E poi lo decoriamo, io aggiungo questi che Giovanni non deve capire quali sono. Io vorrei trovare una cosina però non riesco a trovarla. Ah, eccola. Perché non scende? Ok. Io vado a mescolare. Ragazzi, fatto questo, io direi di addensare. Ok, allora. No, magari no. Dai. Allora, prendiamo un po' di bicarbonato, giusto un pizzico. Io mi verso il mio e allora si versa il Io suo. verso il mio e lui il suo. Perché non sono stupida. Non è vero, vabbè. Io vado a mescolare la mia colla per il bicarbonato e ci vado a mettere già l'acido borico. Se il mio primo barattolino ce lo metto dentro. Ce ne potrei pure fare un altro poco. Ma tu non l'hai usato tutto come me, è normale che a me subito si addensa, no? Super scoppiettante, raga, vedete? Caso che avevo non proprio vedere. Oh mio Dio, è venuta una figata! Facciamo lo scambio. 3, Ma il tuo all'inizio era Morbido. duro o morbido? morbido. 3, 2, 1. Wow! Guarda come si indurito il tuo. Wow, è morbidissimo! È più morbido del tuo. Ragazzi, quello di Giovanni fa schifo. Il mio si spezza. Ah, tu direi di mettere giusto un'altra goccia. Giovanni no, si indurisce. No, ecco, un'altra goccina. E poi lo spalmo così. Tipo la crema. Solare? No. Ragazzi, scrivete qua sotto lo slime migliore e noi ci vediamo. Alla prossima! Ciao! E all'altra pure. E all'altra. Ok, allora questa è una cosa che fate tutti. Fai così. Si fa una bolla gigante. No, me ne aspettavo. Ciao!